abbiamo visto assieme l'alba, perché non abbiamo mai chiuso occhio tutta la notte aspettando impazientemente che tu tornassi e facessi capolino dalla solita porta. Non sappiamo se si possa guarire da questo male. Aiutaci tu ad uscire da questo incubo venendo a trovarci la notte, in modo da trasformarlo in sogno. Ritornano con la mente e con il cuore alla maledetta notte di una settimana fa i cugini di Kevin Carraro, il 17enne morto dopo essere stato travolto da un SUV mentre era in sella alla sua bici in via Lovara a Campigo. Un'alba fatta di tanti sogni infranti, una famiglia distrutta, lo shock degli amici che erano con lui e poi un fascicolo per omicidio stradale nei confronti del giovane ventenne di Vedelago che si trovava alla guida del mezzo. Un quadro ancora da chiarire con Don Alberto che lancia due messaggi precisi: no alla vendetta, né tantomeno alle facili semplificazioni. Lasciamo ora da parte la rabbia vendicativa contro gli automobilisti colpevoli di questi gravi crimini e allo stesso tempo abbandoniamo le sterili critiche verso i giovani. Abbandoniamo le critiche verso i giovani indebitamente definiti come superficiali, distratti, trasgressivi. Domenica scorsa Kevin avrebbe compiuto 18 anni, una vita breve ma dal significato profondo. Ma la vita terrena di Kevin non è sprecata. Certo, è stata troppo corta per lui, un ragazzo appassionato di relazioni, di lavori manuali, di parkour e di musica. Era un ragazzo generoso che amava i genitori, papà Alfieri e mamma Roberta. La sorella Giada li portava sempre con sé. Sei stato l'amore grande dei tuoi genitori, il loro piccolo, la loro linfa vitale. Ricordiamo la fierezza nel tuo volto quando raccontavi il significato del tuo tatuaggio. Legame indissolubile con il tuo papà, dicevi. E per la tua mamma ti eri tatuato una rosa, simbolo di amore materno. E proprio i genitori non lo hanno mai abbandonato con lo sguardo, attorniati dall'abbraccio di un'intera comunità, grata di averlo, seppure per poco, conosciuto. Grazie Kevin, per esserti donato con affetto sincero e profondo alle persone che amavi. Ti preghiamo, Kevin, continua a portare frutti buoni nelle loro vite.